1, 2, 3, vai! Ma questo è matto allora, uff! Addio, incidente! Aspetta, aspetta la macchina, aspetta la macchina, avvicinatevi, dai, avvicinatevi qua! Ti rifà da una spinta, Razzio? Sì, ho io e me da una spinta! Sì, ho io e me da una spinta! Ok, macchina! Forza, segnali qui che c'ho fatto! Assata, che faccio la macchina!